The Shadow of the Black Horse! Voi siete stati veramente fighi stasera So che continuerete a farlo Ma adesso, per un'ultima volta Voglio vedere le maglie assate, a qui là! Volevi venire con i suoi uomini Siete figli ancora! Volevi venire con i suoi uomini Horses raring Raral or contract Vistilium fury Eresolter the light Raral or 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti